Entra Silver Mezzusa, accontentato lo studio di Lucca, si fanno subito partiti. Notti Magiche, Cielo Rocco, Cedreg, Castle Ward, all'esterno Silver Mezzusa con Notti Magiche che va in vantaggio su Castle Ward, Cielo Rocco, all'esterno Silver Mezzusa ed in coda Cedreg. Notti Magiche conduce davanti alle tribune su Castle Ward, che precede Cielo Rocco con alla sella Silver Mezzusa in coda, ma a contatto Cedreg che segue le mosse di Silver Mezzusa. Parte sinistra del tracciato, nessun accadimento di rilievo con sempre in vantaggio Notti Magiche che precede Castle Ward. Nella scia di Castle Ward c'è Silver Mezzusa in corda, Cielo Rocco in coda, Cedreg. Tre in linea o almeno in diagonale, Notti Magiche, Castle Ward e all'esterno Silver Mezzusa. Silver è pedinato da Cedreg in corda, Cielo Rocco. Cinque cavalli raccolti in 3-4 lunghezze, non di più, in diagonale sempre, Notti Magiche, Castle Ward e Silver Mezzusa, seguiti da Cielo Rocco con di fuori Cedreg. Inizia ad aumentare i giri la corsa con Silver Mezzusa sempre in terza corsia su Castle Ward e Notti Magiche. Cielo Rocco è montato per seguire il terzetto, Cedreg è in linea con quest'ultimo, addirittura Notti Magiche, intanto trova il varco Cedreg all'interno di Silver Mezzusa, Notti Magiche, Castle Ward di fuori Cedreg, poi Silver Mezzusa che cala e Cielo Rocco che li segue, Notti Magiche, Castle Ward e Cedreg in lotta davanti a Cielo Rocco, è battuto Silver Mezzusa con Cedreg all'esterno che attacca Castle Ward allo steccato Notti Magiche, nel finale Cedreg con fatica batte Castle Ward, terzo Notti Magiche. Alla fine Cedreg l'ha spuntata con molta sofferenza. 2,21 la sua quota. Silver Mezzusa battuto, era il favorito. 1,83, è tutto.